ovviamente ci sarà il caso in cui vediamo, allora, io partirei da Alba Leasing e farei una carrellata sugli operatori del settore, esattamente come fanno. Avendo cura, se nel vostro intervento, lo faccio così generale, se vi sono state delle modifiche o pressioni recentemente anche in funzione di, non so se appartenete a gruppi che poi hanno esigenze di riportare un'azienda che deve poi essere sottoposta a BCE, quindi alla QR, l'Asset Quality Review e i prossimi stress test. Cioè se questo ha avuto un impatto o ha un impatto, perché credo che non sia indifferente. E se per caso Banca Italia, ne metto una terza, Banca Italia, visto che sta parlando moltissimo, ha chiesto ricapitalizzazioni da parte degli istituti di credito e quindi abbiamo assistito negli ultimi anni a molte passaggi a perdita da parte delle banche proprio per adeguare, no? Voglio dire, il rapporto tra capitale di rischio e impieghi. Ecco, se nell'intervento riuscite a dare un quadro, ciascuno naturalmente dal punto di vista della propria azienda, evidentemente. Certo. Quindi Alba Leasing, cominci pure lei, dottore. Nel caso specifico di Alba non può considerarsi organica da alcun gruppo, perché come è noto anche il gruppo che detiene il pacchetto di quote di maggioranza non è di maggioranza assoluta. Banche, quindi da questo punto di vista noi operiamo secondo una logica che riflette correttamente la complessità che ha, io dico, evocato e invocato avvocato parlando. Io condivido. Sicuramente la sofferenza non è un evento ma è un processo molto meditato che chiaramente lascia segni importanti sull'azienda che noi qualifichiamo a sofferenza. Evidentemente non è un evento perché è preceduta sovente nel 99% dei casi da una qualificazione ad incaglio e quindi evidentemente nel caso di un contratto di leasing si verificano degli eventi che progressivamente peggiorano. Una società di leasing si accorge, se così possiamo dire, nel momento in cui si verifica il primo inadempimento, si accorge del peggioramento della qualità del credito attraverso la ripetizione dell'inadempimento. Quindi partiamo da 1 per concludere ad un numero che non posso deliberatamente qualificare né quantificare perché non è un auto automatico. Questo è verissimo. È lo sforzo che deve fare il gestore nel assumere informazioni in virtù delle quali, poiché incombe sul gestore l'obbligo di verificare la qualificazione periodicamente, sia per l'incaglio che per la sofferenza. E su questa base viene formulata una proposta che un organo deliberante assume come decisione. Quindi non è un'attività, lasciatemi dire, autonoma, dove qualcuno se la propone e se la delibera. Questo nella tutela, io dico, del cliente. Perché il cliente è cliente fino in fondo, perché 3 anni prima, 5, 10 o anche semplicemente 12 mesi prima ha sottoscritto un contratto di leasing e nell'ambito di questo mi piace pensare che abbia diritto di pretendere delle garanzie, come noi di qualificare correttamente il credito. Ci sono comportamenti non oggettivi, soggettivi che segnalano questa cattiva qualità di pagatore, che non è un giudizio morale, lo voglio sottolineare in questa sede, perché non vorrei che nella strumentalizzazione dello strumento, mi conceda diciamo così, la tautologia apparente, si possa trasformare l'attività di recupero in una sorta di dannazione. Noi non danniamo nessuno. Certamente la Banca d'Italia ci chiede di qualificare correttamente il credito. E questo significa che un cattivo pagatore alla 10ª, 11ª, 12ª rata insoluta mi sta dando dei segnali inequivocabili che sovente sono confermati nella CERVED, quindi nella camerale, magari accompagnato da protesti, tensione in centrale rischi, fili di cassa evidentemente utilizzati oltre gli accordati, sconfini che si verificano anche sul medio-lungo, cioè attività che vengono eseguite, che io nello specifico nel ruolo che ricopro pretendo, perché nell'assumere una decisione potrei anche prevedere l'ingaggio della medesima a contenzioso, perché ricordo che le attività di recupero crediti presuppongono la possibilità di restituire il cliente al bonis ed è un obiettivo che io mi prefiggo ed è evidentemente la ragione per la quale cerchiamo di recuperare con la collaborazione di una società di recupero esterno. Se ciò non si verifica e non può verificarsi e 12 rate insolute attestano una decozione quasi irreversibile,
assumo l'obbligo di comunicare agli altri segnalanti ciò che si sta verificando, perché l'alternativa è che a 24 rate insolute il mancato passaggio a sofferenza può essere letto anche come un comportamento altrettanto censurabile. Assolutamente. Chiaro che in presenza di dubbi, e credo che il dubbio nel momento in cui si decide di una sofferenza sia sempre giusto coltivarlo, potrei prevedere un contenzioso, quindi la gestione tramite un legale esterno, ma con il mantenimento ad incaglio della posizione per ragioni che alla valutazione appaiono assolutamente evidentemente giustificate o giustificabili. Sì. Quello che credo importante, soprattutto nell'ipotesi in cui, come suggeriva l'avvocato, ci si dovesse difendere in un Ecco, processo. tra l'altro, quante volte gli è capitato di dovervi difendere da una Allora, oserei dire molto raramente, ma esprimo in questo caso Sì, la sua. una speranza ed evidentemente confido che ciò non si verifichi mai. Se si verificasse, io devo essere in grado di dimostrare sulla base di quali ragionamenti ho potuto produrre una segnalazione di sofferenza. Questo come lo posso produrre? Nel caso specifico esigo che il gestore abbia contattato il cliente più volte cercando di capire cosa non va, che me lo dica in una relazione che di fatto è la proposta, e all'interno di questa proposta io potrei chiedere degli aggiornamenti, potrei esigere che mi vengano confermate ad esempio che il concordato è di natura liquidatoria, cioè è un po' come una delibera di credito, diversamente assunta nell'ambito di un'attività diciamo così, di qualificazione del credito. Io nel ruolo che ricopro non delibero se non dilazioni, certamente posso qualificare il credito nei limiti di... E poi sarà... Chiaramente oltre me c'è il responsabile del servizio, si prosegue sino ad arrivare a comitato crediti, sino a consiglio d'amministrazione. Anche il consiglio d'amministrazione può qualificare a sofferenza un rischio sulla base dei volumi. Quello che mi preme è, davanti a chi che sia, poter argomentare e spiegare perché l'ho fatto. Se l'ho fatto e in quel momento lo faccio, mi assumo pienamente la responsabilità del fare nostro. Dottoressa Carta. Allora, io ritengo che per una società di leasing è abbastanza facile rendersi conto quando un cliente ha problemi importanti, tanto da poter essere poi volturato a sofferenza. Perché c'è da dire che noi mensilmente monitoriamo il cliente e quindi già al terzo insoluto, al terzo canone insoluto, uno capisce subito che il cliente ha dei problemi. Quindi ovviamente noi abbiamo... E non rimanete con le mani in mano, farete Esatto. già delle azioni di recupero. Noi innanzitutto facciamo un'attività, diciamo, in casa di recupero crediti e quindi noi siamo in contatto diretto col cliente e addirittura il cliente ci chiama per chiederci consigli, quindi ci anticipa già le difficoltà che lui ha. Quindi dopo il terzo sappiamo che ne arriveranno altri canoni insoluti. Quindi è chiaro che il nostro compito è trovare una soluzione di pagamento per il cliente che possa andare incontro alle esigenze del cliente, però chiaramente tenendo sempre presente che la garanzia di un contratto di leasing è il bene. Quindi se vogliamo parlare di recupero crediti, il nostro recupero crediti è legato anche al recupero del bene, perché se noi ritiriamo prima il bene, prima riusciamo a venderlo, nonostante tutte le difficoltà che abbiamo in questo periodo. Naturalmente dipende dal tipo di bene, da tutta una serie. Dipende ovviamente da tante cose, però il nostro fine è quello di fare in modo che al momento del ritiro il bene non sia talmente usurato da non poter essere rimesso nel mercato. Quindi, ripeto, è facile per noi renderci conto quando un cliente purtroppo ha la strada già diciamo che avviata per una voltura a sofferenza. Questo però si scontra, soprattutto noi, ma penso un po' con tutte le società di leasing, col fatto che facciamo parte di un gruppo bancario. Perché per un collega che fa il mio stesso lavoro, che però lavora in banca, magari il cliente non paga una rata di mutuo semestrale. Dice, ma già dopo 6 mesi vuoi volturare il cliente a sofferenza? Certo, detto così, io faccio
passo dalla parte della persona che non ha cuore, che non... Quindi che siete non... più, cioè nella sua esperienza dice che avrei pensato il contrario, siete più rigidi voi Siamo rispetto molto al più sistema rigidi bancario noi classico. siamo molto più rigidi, sì. E purtroppo questa è una difficoltà che io ho quasi quotidianamente, perché io propongo le volture a sofferenza, chiaramente dopo aver fatto Esperito, tutti certo. gli step necessari per recuperare il credito, non ultimo anche concedere un piano di rientro, perché chiaramente il piano di rientro è dovuto, è l'ennesima riprova che se il cliente paga, ok, alla fine del piano di rientro si può rimettere in bonus. Se In non quel paga, caso lei nella vostra prassi lo classificate in caglio o lo classificate in sofferenza? questo caso noi un lo piano di rientro? classifichiamo a incaglio, A incaglio, quindi ok. facciamo già il suo bel accantonamento Certo. e aspettiamo e speriamo che il cliente paghi. Se iniziano a rientrare anche gli effetti, perché noi prendiamo sempre dei vagli a cambiare, protestati, beh, allora a quel punto il cliente può avere anche un credito bassissimo, però è un campanello di allarme. Certo. È chiaro che a quel punto io propongo la voltura a sofferenza, ma anche e soprattutto per rimpossessarmi quanto prima del mio bene, perché non dimentichiamo, ribadisco, è quella la nostra garanzia e dall'inizio il nostro recupero del credito. Certo. Passerei il microfono al dottor Belloni, no, poi dopo sì, certamente a Findomestic, ci arriviamo. Premetto che non intervengo come commissario di Mediolisi, ma come diciamo, vecchio operatore del settore. Assolutamente. Intervieni nella veste che ti senti più comodo. Se no non potrei parlare. Comunque in questa tavola lineare più che rotonda. Certo, l'abbiamo già detto. No. Vecchio operatore del leasing, Sandrini si definiva un monumento, no? Io a questo punto posso essere una cariatide perché è qualche anno più di lui che sono in questo settore. Secondo me Sandrini più che un monumento, un pilastro del settore. Ho sentito i colleghi, Carta che presenta la situazione ideale, no? Dopo 3 rate già ci siamo addosso, facciamo tutte le azioni per il ritiro del bene, cioè, la tua è la situazione ideale, in realtà il settore non mi sembra che sia così celere nel passare alle pratiche a sofferenza, anzi se avete letto sul giornale c'è adesso una reminiscenza di passaggi a sofferenza, quindi un incremento in questi ultimi periodi di passaggi a sofferenza, probabilmente dovuti questi passaggi a sofferenza a tutti quei piani di risanamento veri o finti che si sono fatti negli ultimi anni, che hanno posticipato di 1 anno o 2 il passaggio a sofferenza di clienti che probabilmente, se facevamo l'analisi che diceva Migliassi prima, avremmo dovuto passare a sofferenza qualche anno fa. Questo per dire che comunque il settore... Quindi è una rincorsa a mettersi, allinearsi. Il settore non è che passa a sofferenza così a cuor leggero, senza fare le giuste riflessioni, perché un po' tutte le società e le banche oggi per poter passare un cliente a sofferenza devono fare determinate analisi, superare determinati step, avere le autorizzazioni necessarie per poter poi decidere e appostare un cliente a sofferenza. Ma è una precauzione che viene utilizzata, scusi, una domanda un po' capziosa, per non far vedere bilanci così disastrosi? No, negli ultimi anni direi di no, magari no. Qualche anno fa sì, ma negli ultimi anni oramai si è Disclosure, costretti a seguire tranquilla. la strada. Mentre per quanto riguarda i gruppi bancari, chiaramente a differenza di quello che diceva la collega di Alba prima, che è autonomo nell'ambito del gruppo bancario, chiaramente non è che decidi di passare un cliente a sofferenza senza prima aver sentito dal capogruppo e concordato con il capogruppo il passaggio. A volte si subisce addirittura un appostamento a sofferenza da parte del capogruppo e quindi ti devi adeguare per le sofferenze allargate. Quindi diverso è essere autonomi ed essere comunque parte di un gruppo per quanto riguarda l'appostamento sia ad incaglio che a sofferenza. Addirittura in certi gruppi c'è quasi un automatismo nel passaggio a sofferenza, ma si presuppone dal fatto che chi l'ha deciso il passaggio a sofferenza, che sia Studi Leasing o che sia la banca, le analisi che diceva prima l'avvocato Migliassi vengano fatte. Assolutamente. Okay, bene, passerei al Findomestic. Sì,
Quindi voi, vabbè, chiaro che nel vostro... Perfetto. Parlando di volumi parliamo di circoscritti. volumi, esattamente, Sì. stiamo parlando di tipologie ticket, di ticket diversi, via dicendo, però poi i criteri, vabbè, probabilmente non hanno l'impatto che può avere sulla vita di un individuo, perché non vanno a finire a centrare rischi, via dicendo, però concorrono invece alla vita concreta delle persone, Sì. perché vanno a finire magari in CRIF o cose di questo genere, no? Sì, per quanto riguarda l'ambito leasing, sì, c'è un processo di valutazione, quindi c'è una procedura, c'è il nostro servizio di contenzioso legale che quindi effettua quindi un'attenta valutazione Individuale, direi, di posizione per Va posizione, mentre premesso invece... che prima di arrivare al tavolo del collega che valuterà il passaggio ha già disatteso numerose volte, diciamo, una serie di promesse, quindi diciamo la situazione è già deteriorata. Diversamente nell'ambito bancario del ticket medio, del credito, diciamo, domestico, il processo, diciamo, è più industriale, quindi c'è la parte informativa, quindi il cliente è notificato e quindi è ampiamente informato, è utilizzato, diciamo, un periodo, viene dato al cliente un periodo per vedere se riusciamo a recuperare, trasmesso il quale se non ci contatta o non troviamo un accordo, noi tentiamo comunque, se non riusciamo ad andare avanti con un accordo, in questo caso la segnalazione è automatica, sempre in linea con quelle che sono le direttive di Banca d'Italia comunque. Chiaro, io volevo farle una domanda, visto che il vostro gruppo cioè la società Findomestica appartiene a un gruppo francese, giusto? Sì. Ecco, quanto questo... Voglio dire, avete un confronto con gli azionisti di maggioranza e qual è la prassi che viene adottata per esempio in Francia su questi temi? Cioè, se ne ha contezza, voglio dire, magari... No, non ho visione della trasmissione. Allora, quello che so per certo è che in Francia, diciamo, se vogliamo fare un paragone tra il mercato italiano e francese a livello di centrale rischi, lavoriamo in ambiti completamente differenti. Loro per esempio CRIF non ce l'hanno, quindi un sistema informativo come CRIF loro non ce l'hanno, lavorano molto con diffida con ufficiali giudiziari, quindi partiamo da un punto di base con un database informativo completamente differente. Diverso, cioè. Un punto di attenzione sulla quale la capogruppo è sempre molto molto attenta è il codice deontologico, quindi prima di poi segnalare in maniera approssimativa qualcuno in caglio o ancor peggio in sofferenza, visto che abbiamo a che fare con un primato ma anche con un imprenditore, nel caso del leasing c'è comunque una forte attenzione. Perfetto. De Candia, in qualità di direttore generale di Assilea, su questo tema, voi avete indicato suggerimenti alle vostre associate, li avete fatto voi come vostra proposta, piuttosto che sono esigenze di omogeneità che derivano dalle associate? Banca Italia come si sta comportando al riguardo? Ma intanto è uscita una sentenza, cos'era, agosto, no? Nel Tribunale di Milano, poi era stata commentata a settembre proprio sul Sole 24 Ore. Noi ne abbiamo parlato in consiglio proprio il 23 settembre, più che altro per capire la posizione eventualmente da prendere e se del caso anche dare delle indicazioni, no, alle associate, anche perché ci sono arrivate naturalmente diverse richieste da associate e quindi volevamo un attimo prima capire, no, e poi che posizione prendere. Naturalmente la decisione è comunque da tenere in considerazione, tralasciando la questione legata alla possibilità, no, di agire con il provvedimento d'urgenza 700. Lì è interessante perché comunque è andata a introdurre due principi di diritto sostanziale, no? Quindi di fatto l'obbligo del preavviso e dall'altro l'invio con raccomandata. Quindi ne parla anche di forma con la quale farlo. Sì, la decisione del Tribunale sì, parla di raccomandata con AR. Oppure posta certificata, immagino. Allora, lì si parla di raccomandata. Caspita. Con ricevuta di ritorno. Sicuramente allora, è introdotto questo aspetto, ma non ci sentiamo invece di escludere, almeno con riferimento alle non persone fisiche,
il ricorso invece alla PEC, visto che comunque Sembrerebbe il minimo, c'è no? un'obbligatorietà c'è poi un obbligo di tenuta della PEC per tutte le persone persone, non a fisiche. partire dalle E individuali. quindi non mi sento innanzitutto di escludere invece quest'altra tipologia, no, di utilizzo. Proprio l'accennavo con lui prima. Poi dipende naturalmente dai sistemi gestionali interni. L'altro aspetto è invece il lasso di tempo, no? Dopo che è stato effettuato questo preavviso. Allora lì Banca d'Italia non dice nulla. La sentenza dice qualcosa? No. No, in questo caso il problema è proprio il discorso del lasso di tempo. Che non c'è stata. Qui occorre valutare naturalmente la tempistica della PEC è diversa rispetto a quello che è, no, la raccomandata con ricevuta di ritorno, perché di fatto si consentirebbe al cliente o di contestare l'eventuale comunicazione di preavviso o comunque di esercitare i propri diritti. Quindi su questo è quello il problema poi di fatto, cioè che quanto deve essere questo lasso di tempo da consentire al cliente. Adesso ne discuteremo prossimamente in associazione, in maniera tale anche da trovare, se possibile, una posizione, una sorta di linea guida. Ecco. Ok. Banca d'Italia, ribadisco, su questo non dice nulla. Non dice nulla, quindi... E se lo dice in Banca Italiese. E quindi torniamo al punto. Che ne dica poi il commissario Montalbano che sta da questa parte.